Noob vs Pro su Fortnite e Ferre, e quest'oggi tu interpreterai il personaggio del noob, sei contenta? No, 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 guardati in faccia, cioè con quella faccia lì, tocca a te per forza No! Primo limite, non puoi costruire Secondo limite, niente cechino, niente RPG Terzo limite, gli airdrop non li apri più Non è poco, eh, non è poco secondo me giocare con tutti questi limiti Soprattutto non costruire direi che è una cosa molto grave Però sei in compagnia di un cavaliere nero così bello, è possente, quindi puoi stare tranquilla Eh, c'è un particolare che ti devo dire Eh, la tua skin non va bene No, no, no Eh, Ferre, il noob lo sanno tutti che non ha skin No, no, no Toglila Dai, dai, su, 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 su Devi interpretare questo personaggio al 100%, se lo interpreti al 50% Oh E sono un uomo, ti sembra che devo giocare da uomo, Steph Ma che bel giovincello che abbiamo qui, direi che siamo pronti Metti quel ready e andiamo a divertirci Ferre, hai davvero lasciato il piccone col finicottero? Mi hai detto di toglierlo, Steph Sì, vabbè, ma ci sta malissimo con quella skin Sta benissimo, è fantastico, Steph Imbarazzante Guardate come sono un bell'uomo con i fericotteri rosa Non potrò mai farci la vincere un game con lei Allora, visto che mi hai provocato e mi hai obbligato, direi proprio obbligato a giocare da noob Io ti faccio una bellissima chiamata Ah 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 Così sarò il 99esimo a morire, resteremo in 98 e quindi sarò un noob perfetto Non la puoi fare la tua cool, la tua cool da noob, Ferre, mi dispiace La tua cool? Mi è uscito cool da noob, hai capito? Comunque volevo dire, non credo che avrò speranze di vincere Già non sei molto brava, se poi mi ci metti qua a fare la spiritosa peggioriamo tutto Ma se tu che mi hai detto interpreta il nubio, mi ci sto impegnando, Steph Non è che sto facendo la spiritosa Dove andiamo ad Acre Anarchici? Dove andiamo? Non lo so, ormai è finito il viaggio, quindi non lo so Andiamo lì, non lo so, mi distratto con Pinnacoli Pendenti, ero lì che lo guardavo e abbiamo perso la rotta Perché era la chiamata giusta, Steph Quanta gente ci sarà? Quanta gente ci sarà? Andiamo all'ombrello? No Dai Andiamo all'Acri e poi non sa che esiste l'ombrello, è una location troppo segreta Hai ragione, hai ragione Non so più le cose segrete, hai ragione Allora, c'è un player? Fede? Mi sembra di no Forse no, così posso farla sopravvivere per almeno un po' di tempo Per almeno 50 player Per almeno 50 player Mi sembra un ottimo traguardo Dove vai? Io vedo qua alla stalla Ok? Ok, va benissimo Quindi va bene Che brutto sto piccone comunque, a me non piace quello che fa le scosse elettriche Oh, sembra carino, esteticamente perlomeno è carino No, mi piace di più il mio squaletto Allora, siccome non posso costruire, devo arrivare alla cesta qui dall'alto Ed eccomi qua Si complica la vita anche per lutare Ok, prima cesta aperta ho trovato una balestra L'arma preferita del noob Lui, il noob, si sa, butta il cecchino e prende la balestra È proprio la cosa classica Per il resto non ho molto altro Ho trovato uno shield, non ho trovato neanche munizioni Per ora il finile è molto povero Ma infatti non mi piace scendere qua Ma anche qua la stalla è un po' triste Dico, la verità è un po' triste Cioè già c'è stata la fortuna di essere soli Oh no, ho trovato cose belle A posto, a posto, a posto Allora, ho trovato l'M16 comunque bianco Però ce l'ho E poi il fucile a pompa blu Eh, quello secondo me dovresti donarlo, eh No No? Ho trovato l'arma del noob, Steph Ma l'ho vista Vuoi vederla? Di lava No, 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 no Aspetta, aspetta, aspetta Mi devo posizionarle armi bene Sono qui Sei tu che stai spaccandosi, ok? Fai vedere Ecco il noob come va in giro E lui spara tutti i player con questo Ta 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 Perché vuole fare scena Ma in realtà non uscite nessuno Noob, io so che sei noob Ma qua ci sono le munizioni, porca miseria Non vede il noob, non vede Eh, sì, dove? Ormai li ho prese Vabbè, vado via Ciao Ciao Parti per un lungo viaggio, ti prego Grazie Sarà una lunga partita Tu l'hai fatto Tu mi hai fatto giocare così Ma te le tieni tutte le cose Dove vado? Che hai fatto? Che non hai fatto? Ma per ora ho fatto solo il finile Tutto il resto non è lutato Il discorso è che io per ora Ho una balestra e un fucile a pompa Ah cavolo Che succede? Per abitudine stavo prendendo materiali Ti servono, cara Beh, prendeli Oh, M16 blu Questo è buono Questo è buono Però c'è una bellissima cesta Qua ci sono i colpi Quindi me li prendo Uh Che succede? Ho trovato delle granate Buono Ok Se le far esplodere nelle mani Sì, probabile Vediamo cosa c'è qui dentro In questo nulla Ok Dai in questo Su Qualcosina Munizioni abba Ma che schifo Di zona terribile Ovviamente manca ancora la villa da luttare Fer Ah, ok, ok Anche lì qualcosina la troveremo Siamo anche vicinissimi alla zona Perfetto Devo dire che il nubo sta portando fortuna Quanto meno Eh, magari stia un nubo fortunato oggi, no? M16 verde ce l'hai già? No, ce l'ho bianco Te lo prendo Arrivo Sono qua Sono qua Sono qua Sono qua Non c'è bisogno Il nubo è sempre vicino a te Non ti preoccupare Questa è una minaccia Tu ci giri Tu ti giri È sempre vicino a te Devi sentire sul respiro Su un collo Ma è terribile Sì, abbastanza Già faremo mai a vincere Allora, falla tu la villa Tanto non posso costruire Per raggiungere le cesche Allora, fatti tutte le zone circostanti Se arriva qualcuno Cosa fa il nubo? Urla Bravissima Ci capiamo subito Neanche spara Trappolino, Fere Potrei far vedere al nubo Come rimbalza Non si può fare Dovevo fare i nubo Ok Però il nubo potrebbe rimanere molto sorpreso Sai La so Eh, cose scenografiche Che il nubo non ha mai visto Al nubo piacciono queste cose Sì Al nubo piacciono le fesserie Capito? Le cose che non hanno senso Come mettere il trampolino sotto un airdrop Gli piacciono tantissimo Però gli piacciono Perché sono cose strane Al nubo piacciono Vabbè Come i bambini piccoli Che gli fai ciondolare una cosa di fronte E sono estasiatico Smettila, dai Vabbè, così Pensa a lutare E fa un presilenzio Che qua parli troppo, porca miseria Ai nubi piace parlare Eh, ho notato Quello l'ho notato come Per ora non sento cesto Oh, guarda Pompa blu Meglio di nulla Ok Ok Ok, per ora sto giocando a doppio pompa Perché tanto non ho molte altre armi Purtroppo non ho trovato il cechino Fere, hai trovato un cechino? No Te l'avevi detto Eh, lo so, tanto non puoi prenderlo Esatto Quindi almeno l'avrei detto a te Allora, questa zona mi sembra che l'hai luttata Tu, sì Ok Quindi a posto Qua Quanti colpi hai delle M16? 72 Oh, mamma mia Ma fai pena a luttare Eh, non c'erano colpi Sono a 150, Fere Vabbè Bravo te Che ti devo dire Eh, lo so che sono bravo Vado all'ombrello, ciao Ciao Non sapevi dove era Ah, giusto Vaci, vaci Allora vado nella zona, ciao Perché ridi? Dai, ci dobbiamo muovere Guarda che poi arrivano persone Ci uccidono qua, Steph Ci uccidono Non voglio essere il 42esimo Che muore, ok? Beh, è già molto, no? Eh vabbè, perché non c'era nessuno È solo per quel Appunto Siamo andati lontanissimi Eh Tattica da pro Andiamo Cosa stai facendo? Imitandoti Si imitano sempre i pro 16 E pompa blu Ho anche come te, guarda Ok Sono perfettamente dietro di te Non la sopporto Non la sopporto Allora, siamo qui in 42 Siamo vicinissimi alla zona Non l'ho senti fiato sul collo Qua hai lutato? No Ma non avevi detto che vi hai lutato tutto? Sì Infatti ho lutato tutto Hai visto? Pensavo fossero colpi Invece era una ventola che girava No, gli ho presi i colpi, sì Ok Eh, allora Dentro la zona Parco Pacifico Lago del Bottino Pinacoli Pendenti Spiagge Nob Boschetto Tanti bei posti Eh sì Tanti bei posti per noi Allora, tattica numero uno Se vediamo player Metto il trampolino per terra E gli andiamo addosso Ok Ok Ci sta Cosa ho visto costruire A 165? Non lo so Non lo so Il noob non vede Il noob non vede? Bene, bene, bene C'è stato un problema tecnico Ed è cambiata la partita Sei morto tu come un noob No, no, no È colpa tua Sono scivolato Certo E mi sei disconnesso E quando ti fa comodo Tagli tutto, vero? Vero mio caro finto pro Vabbè, andiamo Andiamo a uccidere quello Abbiamo visto qualcuno lì Andiamo Torno felice Allora, qua stanno toccando La nostra torre cinese Eh, sono tutte nostre E sei benissimo Perché l'hai sparato? Non ce l'aveva visto Perché sono noob Quanto avrà ancora? A terra Dove è l'altro? È fuori Quanta vita c'ha ancora? Ma non lo so Oh Indovina chi ha fatto le due kill? Certo Vedi che sei morto tu come noob Questa è la prova, Steph Questa è la prova Cos'ha di bello? Vediamo un pochettino Abbiamo qualcosa? Uh, un bel M16 verde Che io ancora non ce l'ho Perché ero poverissima Tanti colpi Materiali che comunque non mi servono L'apprezzerei Che cosa? No No, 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 no No, scusami L'M16 verde Solo prende chi ha fatto le kill Ok Allora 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 Siamo dentro la zona No, per ti scherzi Mi sono preso un cechino Quindi sono abbastanza felice È ricaricato Sì Ho quanti colpi hai dell'M16? 100 Player di fronte a noi Ok, dove? Aspetta Di fronte quanto? Ah, eccoli Una terra Ok, ho visto Gli andiamo addosso? Sì, se vuoi sì Dai, ci proviamo 10 secondi per restarlo 8 7 6 5 4 Beh, gli andiamo addosso Quando ha appena arrestato l'amico Facciamo così per spaventarli Ok Che magari si fa lo scattino E interrompe il rest Non lo so Ok Eh, vabbè Una terra Cavolo, cavolo Mi fa malissimo E qui dietro Mi ha preso alle spalle Steph Uccidilo Bravo Questa volta ho fatto il noob per davvero Ah, hai visto? Vieni qui Come mi sono comportata da bravo noob Ferma Non era un bel fight Cioè, quando Praticamente Non potendo costruire Sai cos'è successo? Vedevo i missili Gli ho dovuti schivare saltando Quindi mi ha un po' provato Tutta questa agitazione Del dover schivare i missili Ti giuro che li ho schivati saltando Hanno un medikit per caso? Boh Non so dove è morto l'altro Dov'era? Boh, lì Da qualche parte Qua Boh Vabbè, mi cura bene Che devo fare Hai shield? Eh, no Siamo poveri Un compagno triste Però la balestra mi piace Ma hai colpi delle mie sedi? Cioè, tirami i colpi delle RPG Dimmi che ne hai Sì, dovrei averne Ti prego Due Due? Due Chi si accontenta a goda Andiamo Oh, non è che ne ho trovati molti Che ti devo dire? Allora 39 vivi Ferma, hai visto? Due kill tu Due kill io È già qualcosa di bellissimo per te, no? Sì, sì Sei abituata Vedi, il fight di prima Era troppo da pro Poi mi sono ricordata di essere noob E sono morta Non c'è cari Scusa Ci siamo trovati uno Che sembrava scarso Invece aveva l'RPG leggendario Solo Dio sa dove l'ha trovato E mi ha fatto un po' paura Te l'ho detto Dove è saltare quei missili Perché davvero li ho saltati E almeno col missile Non mi ha preso manco una volta Quindi è stato un po' Un po' scioccante, no? Allora Sto guardando se ci sono altri player La prima zona chiude adesso Quindi adesso vediamo Dove è la prossima Speriamo abbastanza vicini Lontanissimi, vero? No, neanche troppo Ok Hai visto? Albero Qui davanti Qui davanti Ho visto Ho una bomba ballerina Gliela tiro? No Ma è uno? Suppongo di sì Ok Aspetta, lo sparano alla sinistra Dov'è? Lì sopra Vedi dall'alto? Sì Ci sono altri due Che secondo me lo stanno puntando E quelli sono in due Ok Sto aspettando che sia fermo Non sono in due Quello di sopra secondo me vuole attaccare Infatti l'ha ucciso L'ha ucciso quello di sotto Ok Aspetta Che quanti sono quindi? Sta sparando anche a quello di sotto Colpito? Ok E si è fatto Fareci hanno provato a colpire da un altro lato Dove? Di fronte a noi Ok Eh sì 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 Non so anche da dove Andiamo via? Sì andiamo via Anche perché ho finito in mazza a quanto pare Ma davvero? Sì Bel problema No Non siamo messi bene perché abbiamo quel team di fronte Sempre in alto No sì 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 Quell'altro che non vediamo bene Un botto di gente Io che non posso costruire ovviamente In questi casi bisogna correre anche da pro Anche con la skin da cavaliere Grazie per il consiglio Figurati Tanto sei brava a correre Adesso sarò un po' meno nudo Ho visto il tipo bullare So dove è uno dei due Ok Vieni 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 Lo vedi? No È lì Sì Guarda guarda aspetta Sta salendo Ma ce n'è un altro Non è la cosa in metallo Stef Ahia Detto la parete in metallo ne ho visto uno Di fronte a noi Andiamo via andiamo via Ma lasciamo perdere Eh lo so ma adesso come faccio? Eh lo so però Si stanno scontrando Eccoli eccoli Uno è morto hai visto? Sì E ci va Andiamo Lasciamo perdere E lui ci va Ok andiamo Ormai Vedai proprio far morire Vai l'ho buttato giù Ok Restami e ascolta Ti ascolto Ma moriremo Arriva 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 Davanti a te Davanti a te Eh vabbè Peccato Peccato Ho chiesto troppo Ho chiesto troppo Dovevo pensare a restarti Io pensavo Allora dimmi una cosa Quello sopra non pensavi fosse solo? Sì Tutta la vita Cioè era solo da tre ore Anche io pensavo fosse solo Quindi ho fatto Lo sparo con l'RPG Lo butto giù ed è morto E invece No anche io Ero convinta fosse solo E oltretutto La cosa giusta sarebbe stata Costruire per riparare te Cercare di portarti in vita Ma non potevo farlo Tu da noob sei stata un po' troppo pro Io da pro un po' troppo noob Secondo me Bye då See